la qual alma mia brama solo te, sei tu sol ciò che cuor mio brama e voglia adorare te. Da te son prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposar. Sei tu son ciò che cuor mio brama e voglio adorare te. Da te son prendo forza, oh Dio, in te son posso riposar. Sei tu so ciò che cuor mio brama e voglio adorare te. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. E io sarò nella casa del Re per sempre, abiterò nei palazzi preparati in cielo. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. Sì, Padre, ti ringraziamo per questa opportunità che abbiamo di essere radunati qui nella tua presenza, cantare questi inni e ascoltare la tua parola. Signore Dio, l'atmosfera è nelle tue mani. Lascia che, come l'hai fatto sulla via di Maus, come con i nostri fratelli,
tu lo possa anche fare con noi oggi, mentre siamo radunati. Parlaci, Padre, affinché possiamo dire come loro, i nostri cuori non ardevano in noi, mentre Egli ti dispiegava la parola. Perdona i nostri misfatti, Padre, e tu hai detto nella tua parola, io ho mandato la mia parola per guarirvi. Possa tu guarirci sia spiritualmente che fisicamente, affinché possiamo saltare, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Leggeremo nel libro di Apocalisse capitolo 20. Apocalisse 20. Leggiamo dal versetto 11. Poi vidi un grande trono bianco e colui che vi sedeva sopra. La terra e il cielo fuggirono dalla sua presenza e non ci fu più posto per loro. E vidi i morti, grandi e piccoli, in piedi davanti al trono. I libri furono aperti e fu aperto anche un altro libro che è il libro della vita. E i morti furono giudicati dalle cose scritte nei libri secondo le loro opere. Il mare restituì i morti che erano in esso, la morte e l'Ades restituirono i loro morti, ed essi furono giudicati ciascuno secondo le sue opere. Poi la morte e l'Ades furono gettati nello stagno di fuoco. Questa è la seconda morte, cioè lo stagno di fuoco. E se qualcuno non fu trovato scritto nel libro della vita, fu gettato nello stagno di fuoco. Amen. Amen. Accomodiamoci. Partiremo che stiamo parlando del trono bianco. E quando l'avevamo iniziato abbiamo capito che il trono non è una sedia come noi l'avevamo immaginato una volta, perché quando abbiamo preso il libro d'Apocalisse e che siamo andati avanti, abbiamo capito che Apocalisse è un libro di simbolo. E William Branham ci ha detto che non c'è niente là, tutto quello che è scritto nel libro d'Apocalisse, per capirlo bisogna andare a prendere i profeti e di là possiamo vedere i simboli, capire i simboli, affinché noi non viviamo nel miraggio. E quando abbiamo parlato del trono bianco siamo andati a Kades Barnea, perché William Branham dirà che il trono bianco per Israele è stato a Kades Barnea. E quando abbiamo fatto un viaggio nel tempo e siamo ritornati a Kades Barnea, non abbiamo visto una sedia bianca, ma abbiamo capito che la grazia di Dio si era ritirata dal popolo. Perché la grazia si era ritirata? Perché quando Israele aveva iniziato il suo viaggio dall'Egitto e sono arrivati a Kades Barnea, Israele è uscito dall'Egitto perché avevano ricevuto una promessa che devono andare su una terra dove scorre latte e miele, e hanno fatto il viaggio finché sono arrivati a Kades Barnea. Quando sono arrivati a Kades Barnea, Dio ha detto a Mosè, il profeta, e ricordatevi che il profeta è la bocca di Dio. Dunque il profeta, Dio ha detto al suo profeta, ora tu prendi ogni capo di famiglia dalle 12 tribù e mandale sulla terra dove scorre latte e miele, affinché loro possano andare a vedere l'evidenza per venire a raccontarlo al popolo. E allora ogni capotribù, 12 uomini, hanno fatto questo viaggio e sono andati nel paese di Canaan e hanno visto che il paese è vero, il paese è reale, e hanno riportato indietro le evidenze che sono nel paese. E quando sono andati là hanno riportato l'evidenza che il paese è vero, hanno portato tutte le cose belle che hanno trovato nel paese. Il popolo ha visto l'evidenza e hanno detto, il paese esiste davvero. Erano contenti finché 10 predicatori in mezzo ai 12 hanno detto, guardate, il paese è reale, ma lì su quella terra ci sono i giganti, i figli di Anak, e noi ai loro occhi siamo come dei uccelli piccoli, non possiamo vincere. Ma
mentre allora quei 10 predicatori hanno messo paura, hanno messo la paura nel popolo che loro non possono vincere questa cosa qui, e il popolo ha cominciato a mormorare contro Mosè e hanno preso delle pietre per poter uccidere Mosè. E mentre facevano questo rumore, Giosuè e Caleb, che erano due che anche loro sono saliti sulla terra promessa, hanno detto no, noi siamo più che capaci di prendere questa terra, i giganti noi le vinceremo. Hanno portato indietro l'evidenza, ma allora il popolo si era arrabbiato e voleva lapidare sia Mosè che Giosuè e Caleb. È lì che la colonna di fuoco è sceso, la nuvola è scesa. E notate che di notte è la colonna di fuoco, ma di giorno è la nuvola. È lo stesso Dio, ma di notte si chiama la colonna di fuoco, ma di giorno si chiama la nuvola bianca. Allora la nuvola bianca era scesa e quando la nuvola è scesa ha detto a Mosè, ok, tutta questa generazione di pentecostali che hanno vissuto, che hanno visto l'evidenza, ma hanno dubitato di queste cose qua, loro non andranno più, non metteranno più piedi sulla terra promessa. Allora fate un giro e ritornate nel deserto, perché per arrivare a Kades Barnea hanno fatto 40 giorni per arrivare a Kades Barnea. Allora Dio ha detto a loro, per un giorno, un anno, gireranno nel deserto facendo la danza della morte per 40 anni e tutta quella generazione deve morire. Ma l'indomani di quella sentenza della nuvola bianca abbiamo visto che il popolo di Israele si è alzato presto di mattina e hanno detto a Mosè, noi andremo a combattere. Ora ti ravvediamo perché ci siamo ribellati contro la promessa, ci siamo ribellati contro l'Eterno, noi ti ravvediamo. Ma Mosè ha detto a loro, non serve più che voi ci andate. Posso prendere quel testo e lo leggiamo un po', perché intorno a questo possiamo costruire. Non l'avevo preparato, ma che Dio mi aiuta, non so se è nel libro dei numeri o nel libro di Esodo, quando erano arrivati a Kades Barnea. Ed è lì che è iniziato tutto il problema per i figli di Israele. Quando loro si sono ribellati a Mosè, non mi ricordo più dove, non mi ricordo più il capitolo, ma so che voi conoscete la storia. E loro hanno detto no, noi andremo a combattere, combatteremo comunque. Ma Mosè ha detto a loro non ci andate, l'Eterno non sarà più con voi, l'Eterno non è più in mezzo a voi. Ma loro si sono detti no, noi andremo. E quando sono andati hanno conosciuto una disfatta. Perché? Perché la grazia di Dio era già stato tolto di mezzo a loro. Non avevano più la grazia, non mi ricordo più il capitolo, non avevano più la grazia. Dio ha tolto, è lì che c'è il trono bianco, il trono del giudizio. E Israele ha conosciuto una sconfitta. E quel peccato di dubitare delle promesse, di dubitare della potenza, di dubitare del profeta, è lì che è stato il loro giudizio. Questo è stato il loro trono bianco a Kades Barnea. È lì che Israele ha conosciuto il suo Kades Barnea. È lì che è stato il trono bianco, perché loro, quando hanno detto a loro che ci sono dei giganti nel paese, allora hanno detto non possiamo. Ma il profeta aveva detto a loro che la terra vi appartiene. E oggi, quando avevo preso quel soggetto l'altra volta, avevo detto la stessa cosa. William Branham ci ha detto nell'opuscolo Le 70 settimane di Daniele che la nostra terra promessa è il messaggio dell'ora. Come la loro terra promessa era un paese naturale, Canaan,
E Branham dirà che la nostra terra promessa a noi è il messaggio dell'ora. Se una volta i predicatori sono andati nella terra promessa naturale e hanno trovato dei giganti, allo stesso modo nel messaggio dell'ora, che è la nostra terra promessa, ci sono dei giganti e ci saranno dei predicatori che diranno non possiamo vincere quei giganti. Loro si opporranno a Mosè per dire non possiamo farlo. E notate che quel peccato, se non è stato perdonato a Israele, quel peccato non sarà anche perdonato oggi ai predicatori oggi. Perché quello che Dio ha fatto là nel naturale lo sta facendo qui nello spirituale. E ricordatevi che Mosè aveva conosciuto un esodo naturale, ma noi camminiamo in un esodo spirituale, non è un esodo fisico. Perché quando voi leggete l'opuscolo, il terzo esodo, voi vedete che Branham dirà che Israele ha fatto un viaggio da un paese fisico per andare in un altro paese fisico. Ma noi stiamo facendo un viaggio uscendo dal pensiero pentecostali per entrare nel paese eterno del millennio. Dunque, già quando voi venite, quando Pietro nel secondo esodo, non è che Pietro ha fatto le valigie, ma era nello stesso quartiere, viveva con le stesse persone, ma è il linguaggio che cambia, è la percezione, è l'interpretazione che cambia. Non so se mi seguite. Dunque, allo stesso modo che Israele si era opposto a Mosè, perché Israele doveva andare, voglio insistere, la loro terra promessa era una terra promessa fisica, dove potevano andare. E William Branham ha detto nell'opuscolo, le 70 settimane di Daniele, mi sembra la prima parte, William Branham dirà che la nostra terra promessa è il messaggio dell'ora. E se nella loro terra promessa fisica c'erano i giganti, anche nella nostra terra promessa, che è il messaggio dell'ora, ci sono dei giganti che bisogna affrontare. E molti non vorranno affrontare quei giganti. Molti avranno paura. Diranno no, non possiamo vincere. Non possiamo. E come avevano dubitato della promessa a tempo di Mosè e Dio non ha perdonato, la stessa cosa avviene qua. Dio non perdonerà. E avevo detto che anche nel messaggio di l'ora ci sono tanti giganti. E l'altra volta avevamo tirato fuori l'anno 77 che ha fatto cadere tanti fratelli. No, 77 è un gigante nel messaggio. È un grande gigante nel messaggio. William Branham ha detto la Odissea è l'epoca più corta. Ma Branham dirà che la Odissea finirà intorno al 1977. Ah no, fratello, non può essere 77, il mondo non è finito. E oggi tanti predicatori hanno messo in dubbio la profezia. No, Branham ha detto io non sto dicendo una profezia, ma è una predizione. E ho attirato la vostra attenzione che un fratello ha fatto la domanda a fratello Branham, William Marion Branham, che differenza c'è tra predire e profetizzare? E Branham ha detto a loro, non c'è nessuna differenza. Predire uguale a profetizzare. Ma è un linguaggio che lui ha messo là, affinché gli increduli che devono opporsi alla promessa, è un gigante che lui ha messo là. E questo gigante che lui ha messo sulla terra promessa del messaggio dell'ora ha fatto sì che molti sono andati e i loro peccati non saranno mai perdonati. Il trono bianco. Dubitare del profeta, dubitare di una sola parola. Voglio rileggere questa cosa qui nell'epoca di Laodicea. William Branham dice qui sono delle cose sul quale abbiamo parlato tante volte, ma voglio ritornare sopra. Branham dice, basandomi, pagina 302 delle 7 epoche, basandomi
su queste 7 visioni e insieme ai rapidi cambiamenti che in questi ultimi 50 anni hanno sconvolto il mondo, io predico, non profetizzo. I fratelli dicono, avete visto? Fratello Branham ha detto io non profetizzo. Esattamente, ma più tardi lui dirà che profetizzare e predire sono la stessa cosa. E William Branham dirà, alcune cose le dico affinché alcuni se ne vadano. Alcune cose, facciamo alcune dichiarazioni affinché alcuni se ne vadano, affinché alcuni possano parlare contro per essere maledetti. Affinché alcuni possano criticarlo e ricevere il loro giudizio. Alcune cose le diciamo senza spiegare. William Branham dice dal pulpito, paragrafo 22, lo svelamento di Dio. William Branham dirà, alcune cose le dico proprio di qua affinché alcuni se ne vadano. Per sminuire il gruppo. Quando il gruppo è troppo grande, le dichiarazioni devono essere fatte affinché alcuni se ne vadano. Ma alcuni si siederanno per riflettere. Alcuni diranno è falsa dottrina. Alcuni diranno no, non è vero. È una falsa dottrina. Quel ragazzo racconta sempre le false cose. Tutte queste cose qua le diciamo affinché alcuni se ne vadano. Affinché alcuni parlano contro per ricevere il loro giudizio, perché devono essere giudicati. Ok? Basandomi su queste 7 visioni e insieme ai rapidi cambiamenti che in questi ultimi 50 anni hanno sconvolto il mondo, io predico, non profetizzo, che queste visioni si compiranno tutte entro il 1977. Notate, voglio insistere sopra. Branham ha detto io non profetizzo, ma domande e risposte. Hanno detto a fratello Branham che differenza c'è tra predire e profetizzare. E lui ha detto non c'è nessuna differenza. Ok. E sebbene molti potrebbero pensare che questa è un'affermazione irresponsabile, quando Giosuè e Caleb dicevano siamo più che capaci, il gruppo di Mosè all'epoca, i fratelli là nel deserto, pensavano che Giosuè e Caleb erano irresponsabili. E questo, quando si sono ribellati contro Mosè e Giosuè e Caleb, questa è stata la loro fine. Nessuno di loro ha visto la terra promessa. Quando Gesù è venuto, hanno detto i nostri padri hanno mangiato la manna nel deserto. Gesù ha detto a loro e sono morti tutti. Che cosa significa morire tutti? Separazione eterna di Dio, non verranno mai il regno di Dio. Sono cancellati per sempre, lo stagno di fuoco. E sebbene molti potrebbero pensare che questa è un'affermazione irresponsabile, in base al fatto che Gesù disse che nessun uomo conosce il giorno né l'ora, dopo essere già passati 30 anni, io continuo a sostenere questa predizione, poiché Gesù non disse che nessun uomo poteva conoscere l'anno, il mese o la settimana in cui il suo ritorno sarebbe stato completato. Così ripeto, credo sinceramente e mantengo quale un privato studente della parola. Branham non è un teologo. Ha detto sono un privato studente della parola. Noi non seguiamo il movimento popolare, quello che la gente pensa di qua, come può pensare quella chiesa, quello che pensa l'altro, non ci interessa. La rivelazione è individuale. La rivelazione non è un affare di gruppo. La rivelazione non può essere un affare di gruppo. Dio si rivela a ogni individuo d'un modo individuale. E vi ho detto qui che un giorno Filippo, mentre ascoltava Gesù che diceva il Padre è più grande di me, io e il Padre siamo uno, a un certo momento Filippo ha detto ora ferma questa storia Gesù. Ogni tanto tu dici ora mostraci il Padre e ciò si basta.
Gesù non gli ha mai detto, Gesù ha detto, io sono con voi da tanto tempo. Ma Gesù non ha mai detto, io sono con voi tanto tempo e voi non mi conoscete. Gesù non ha mai detto così. Ha detto, io sono con voi da tanto tempo e tu. Perché la cosa deve essere individuale. Gesù non ha parlato del gruppo. Ha detto, ma tu Filippo non mi conosci? Perché Gesù sapeva che Pietro conosceva già chi egli è. Natanaele lo sapeva. Solo Filippo non aveva ancora la rivelazione di chi egli è. Tommaso ha dovuto aspettare la morte e la resurrezione di Gesù per capire chi Gesù era realmente. Dunque, Branham dice, io sono uno studente privato della parola, credo sinceramente e mantengo quale un privato studente della parola insieme alla divina ispirazione. Quando un fratello ti dice che 77 non è vero, mette in dubbio la divina ispirazione, è cancellato, è già annichilito. Anche se lo vedete camminare, e sono le ceneri che stanno camminando. Abbiamo detto che cosa sono le ceneri. È la cenere che cammina e il vento, la bomba atomica della Russia lo porterà via, ma la sua anima è già cancellato. Perché chi dubita della parola di Dio, la sua anima è cancellata. È un animale. Branham dice, credo sinceramente e mantengo quale un privato studente della parola insieme alla divina ispirazione, la divina ispirazione. Questi sono i giganti che sono sulla terra promessa. Vi ho detto che Branham ha detto che il messaggio dell'ora è la nostra terra promessa. E ci sono dei giganti sopra. Che 1977 dovrebbe porre termine ai sistemi del mondo per sfociare nel millennio. Per poi sfociare nel millennio. Dunque i sistemi del mondo sono finiti. Non abbiamo più nessun sistema che funziona. Tutti i sistemi sono rovinati. Vedete? Branham dirà che la democrazia non funziona più. La dittatura non funziona più. Più niente funziona. Guardate i rumeni. Hanno fatto l'elezione. Hanno eletto il loro presidente. Come quel presidente non va bene per l'America e l'Unione Europea hanno detto l'elezione non vale. E hanno cancellato l'elezione. Se tu non vai d'accordo con loro, il mondo, i sistemi non funzionano più. Le banche non funzionano più, l'economia non funziona più, le scuole non funzionano più, le famiglie non funzionano più, tutto il sistema è scombussolato completamente. I giganti, 1977, l'altra volta sentivo un predicatore che gridava. La generazione. William Branham mi ha detto negli opuscoli che una generazione fa 40 anni. Ma i fratelli, i predicatori oggi hanno corretto il profeta, hanno censurato il profeta. Andate ad ascoltare il predicatore a Roma, l'altro a Quata, l'altro a Milano. No, una generazione fa 80 anni. Perché? Stanno censurando il profeta. Per dire no, una generazione non fa 80 anni. Una generazione, secondo William Marion Branham, fa 40 anni. Mi seguite? La Bibbia dice la generazione che verrà il figlio germogliare non passerà. E tutti noi sappiamo che Israele è ritornato nella sua patria. 1946. Branham dice aggiungete 40 anni, l'opuscolo, le sue infallibili promesse. William Branham dice in quell'opuscolo che là aggiungete 40 anni a 46, da là in mezzo Gesù doveva essere qui. Come il Gesù che hanno nella loro mente
non è venuto come lo pensavano loro, hanno allungato i 40 anni, hanno aggiunto altri 40 anni e hanno detto che aspettiamo ancora 3 anni, devono venire. Tutte queste cose qua sono i giganti per loro nel messaggio dell'ora. Alcuni hanno lasciato il messaggio soltanto perché 77 non siamo d'accordo. Alcuni sono andati a affiliarsi nelle denominazioni. Ci sono tanti giganti nel messaggio e per questo siamo a Kades Barnea, il trono bianco. Israele al trono bianco a Kades Barnea, che cosa ha fatto? Ha rigettato la parola di Dio. E William Branham dirà, anche oggi i predicatori hanno rigettato il messaggio dell'ora. Quando voi negate una sola scrittura, una sola promessa, o mettete in contraddizione, come dicevo una volta a una sorella, William Branham ha detto che oggi quella scrittura è adempiuta. No, non può essere. L'ha detto tanto per dire. No, Branham non è... Gesù non ha mai raccontato le favole nella Bibbia. E William Branham pure non ha raccontato favole. Quando Branham dice che la generazione, Branham dice nell'opuscolo, oggi è adempiuto questa scrittura. William Branham dice, voi avete letto nella Bibbia che la generazione che verrà il fico gemoiale non passerà. E William Branham vi dirà, posso dirvi che oggi questa scrittura è adempiuta. Il profeta ha detto che quella scrittura è già adempiuta, ma voi state aspettando ancora quella scrittura. Siete come le persone che a Kades Barnea hanno rigettato Mosè. Allora siete al trono bianco del giudizio. E quel peccato, se Dio non l'ha perdonato a questo gruppo, e anche oggi non lo perdonerà. Se voi rigettate la divina ispirazione, vuole dire che siete annichiliti completamente, siete solo cenere e aspettate solo la bomba atomica che vi porterà via. E non pensate, la bomba atomica verrà, perché viviamo nel tempo in cui tutte le cose sono radunate affinché la bomba atomica passa. Trump è stato votato, avremo la pace. Non ci sarà pace su questa terra. La pace sulla terra non c'è. Con Putin troveranno l'accordo. Non troveranno nessun accordo. William Branham ha detto che la Russia deve distruggere gli Stati Uniti e la Russia distruggerà gli Stati Uniti. William Branham ha detto che la Russia distruggerà Roma e lo farà. Non ci sarà pace. Non ci sarà pace per l'empio, dice l'Eterno. La terra deve passare via. Le bombe devono piovere. E ogni giorno che passa, quando William Branham aveva detto negli anni 50 che la Russia ha 20 anni e 20 anni in avanti degli Stati Uniti, la gente non si credeva. Quando l'altra volta Putin ha mandato il missile là, tutti hanno cominciato ad avere paura, perché lui sa, Dio quando un profeta parla, bisogna credere, non bisogna dubitare. E vi ho detto l'altra volta, quando vedete un predicatore che viene dietro il pulpito, vedete il re del nord che sta salendo, il rapimento deve venire, diteli che è un confusionista, è un cavallo pallido, perché quando la Russia sale, il re del nord si manifesta, siamo a Gog e Magog. E vi ho detto lì che al Medio Oriente, in Siria, in Turchia, tutte queste cose qua, ora che Israele e l'America stanno attaccando la Siria, la Turchia è entrato dentro, le basi militari della Russia è in difficoltà lì, pensate che tutto rimarrà così? Non rimarrà così. Il re del nord risponderà, non c'è pace per l'empio, dice mio Dio.
William Branham dice non serve manco pregare. La storia di questa terra è già conclusa. Stiamo camminando sulla cenere degli empi. Il trono bianco. L'altra volta avevo letto una scrittura qui, nella pagina 342 delle 7 epoche. Dunque abbiamo capito che il trono bianco è il profeta. Il trono bianco sono dei fratelli che credono alla parola di Dio. Il trono bianco è un uomo. Quando voi portate la rivelazione a un fratello, a un uomo che lo rigetta, automaticamente è già giudicato. Non è che sarà giudicato, ma è già giudicato. Perché colui che rigetta la parola non è che sarà giudicato, ma è già giudicato. E per questo che Branham ha predicato le anime che sono in carcere ora. Come fate a essere in carcere se non avete commesso niente? Non vi metteranno in carcere. Se siete in carcere ora, vuole dire che avete già negato la parola di Dio e automaticamente siete cancellati. Questo è l'ultimo avvertimento. Un altro non ci sarà più. La stanza del trono è già preparata. Le 12 fondamenta sono già gettate. Le strade d'oro sono già lastricate. I portali di pelle gigantesche sono già alzati e cardinati. Dunque Branham dice qui, la stanza del trono è già preparata. La stanza del trono è già preparata, non è che sarà preparata. Ella si erge bella e gloriosa come una piramide. Gli esseri celesti che l'hanno preparata la contemplano trattenendo il respiro. Tanto ella è bella e splendida, una gloria che non è terrena. E sapete che quella piramide non è nient'altro che la sposa. E la gloria della sposa non è terrena. La nostra gloria non è una gloria che viene da un pastore o da una chiesa. O da un fratello o da una sorella. Non dipendiamo da nessuno. Io sono un predicatore privato. Tanto ella è bella e splendida, una gloria che non è terrena. Ogni aspetto della sua bellezza racconta la storia strabiliante della grazia e dell'amore di Gesù. Ella è una città preparata. Dunque il trono è una città. O sappiamo che la città è la sposa. E se tu sei membro del corpo di Cristo, tu sei trono bianco. E vedremo ora le caratteristiche del trono bianco. Studieremo le caratteristiche del trono bianco. Quando il trono bianco sarà sulla terra, ed è lì è già venuto, quali sono le caratteristiche di questo trono? Come sarà? Come sarà un fratello che è il trono bianco? Come sarà una sorella che è il trono bianco? Ella è una città preparata, per un popolo preparato. Ella non attende che i suoi abitanti, i quali presto riempiranno le sue strade con gioia. Sì, questo è l'ultimo appello. Lo spirito non parlerà più in un'altra epoca. Dunque quelli là che dicono, oh, c'è un'altra epoca, devono venire un'altra epoca. O alcuni dicono, quando dico queste cose qua, lo dico con tutto il rispetto. Oh, Giuseppe Branham è un profeta. William Branham, quando diceva che Giuseppe Branham è un profeta, che cosa ha detto? Ha detto, figlio mio, tu sarai un profeta se c'è un'altra epoca. Ma non abbiamo 8, abbiamo solo 7. Ok. Questo è l'ultimo appello. Lo spirito non parlerà più in un'altra epoca. Le epoche sono ormai terminate. Dunque, il trono bianco è un uomo. E Paolo, perché come lo dicevo qui, molti hanno detto, ma Gesù verrà? Aspettiamo il rapimento, Gesù verrà? Ma il Gesù che stanno aspettando,
come questi giorni qua non ho potuto predicare, devo ritornare su alcune cose per rinfrescare un po' la mente delle persone affinché possiamo andare avanti. Quando Paolo diceva questo, nel libro dei Tessalonicesi, perché noi dobbiamo, Branham dice, le scritture devono andare di pari passo. Tutto, uno deve entrare nell'altro o le cose devono incastrarsi correttamente, altrimenti noi perderemo. Paolo ha detto agli Efesini, ai Corinzi, io non ho conosciuto Gesù secondo la carne. Noi non conosciamo Branham secondo la carne. Quando parliamo di fratello Branham, noi parliamo né di papà di Billy Paul, o di papà di Joseph Branham, o del marito di Meda. Allo stesso modo in cui quando parliamo di Mosè, non stiamo parlando nel modo che è il marito di Sefora. No, stiamo parlando della bocca di Dio. Ok? Paolo dice qui, come conosceremo Gesù quando Egli viene? Nel giorno del trono bianco. Come lo conosceremo? Quando Egli verrà? In che forma Egli verrà? Paolo l'ha descritto nel libro dei Tessalonicesi. Seconda lettera ai Tessalonicesi, capitolo 1, versetto 5. Questa è una prova del giusto giudizio di Dio, perché siate riconosciuti degni del regno di Dio, per il quale anche soffrite. Poiché è giusto da parte di Dio rendere a quelli che vi affliggono afflizione. E a voi che siete afflitti, riposo con noi, quando il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza. Dunque, al giorno del giudizio, Gesù verrà con gli angeli della sua potenza. E per questo che la nuvola bianca, datemi quella foto lì, la foto della nuvola, perché Gesù deve venire con gli angeli della sua potenza. E noi non abbiamo vergogna di dire che Egli è venuto con gli angeli della sua potenza. Perché Branham, che è lì nel deserto e li ha incontrati, ha detto che sono i 7 angeli che hanno fatto i capelli bianchi di Gesù, la parrucca. E Paolo aveva detto che Egli verrà nel giorno del giudizio, Egli verrà con gli angeli della sua potenza. Branham dice, Egli verrà. E voi, versetto 7, di seconda lettera di Paolo ai Tessalonicesi, versetto 7. E a voi che siete afflitti, riposo con noi, quando il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza. Con gli angeli della sua potenza. Sono i 7 angeli che hanno disegnato la faccia di Gesù. E quando Branham aveva preso questa foto, lui lo teneva così. Lo teneva così nella sua stanza. E l'angelo lui ha detto, giralo a destra. E quando l'ha girato a destra, ha visto i capelli bianchi e la faccia di Gesù. Nella foto. Così. E Branham dice, con gli angeli della sua potenza. Dunque sono i 7 angeli. Se voi togliete un angelo, non avete correttamente la faccia di Gesù. Paolo era qui, Ireneo è qui, Martino è qui, Colomba è qui, Lutero è qui, Wesley è qui e anche Branham è qui. I 7 angeli. Ogni angelo che è qui rappresenta la sua generazione. Paolo rappresentava la sua gente. Dunque tutti i fratelli sono qui. Questa è la foto di famiglia. Questa è la foto di famiglia. Ogni figlio, ogni figlia di Dio è rappresentato in questa foto qui. E quando questa nuvola è venuta, non è che è andato via. Branham dice, è entrato in me. Dunque tutti i 7 sono entrati in fratello Branham. È la voce, è il fragore di molte acque. Una persona, perché vedete, quando Gesù è andato al cimitero e che ha incontrato quell'uomo, che quando Gesù le ha detto, come ti chiami? Ha detto, io sono legione.
un uomo, ma è un legione, perché ci sono tanti diavoli. E Branham, dentro di lui ci sono tanti fratelli. Tanti fratelli. Tutta l'eternità, Abramo, Adamo, tutti. E per questo che è una tavola lunga tutta l'eternità. E Paolo ha detto, e a voi che siete afflitti, riposo con noi, come egli verrà nel giorno del giudizio. È questo che Paolo ci sta spiegando qui. E a voi che siete afflitti, riposo con noi, quando il Signore Gesù apparirà dal cielo, con gli angeli della sua potenza, in un fuoco fiammeggiante, per fare vendetta. Quando egli viene in un fuoco fiammeggiante, non è per ridere, non è per piangere, non è per dire, fratello, ma hai detto così, ma va bene. No, in un fuoco fiammeggiante. Quando i 10 predicatori, invece di dire la verità al popolo, hanno detto che ci sono i giganti, che no, una generazione fa 80 anni, quel predicatore Dio non li perdonerà perché ha contestato il profeta. Quando un altro profeta aveva contestato Geremia, Dio non gli ha perdonato a quel profeta. Dio, voi non potete andare contro un profeta e Dio ve lo perdonerà. Non esiste. Quando i figli di Israele hanno insultato Samuele, hanno detto a Samuele, anche noi vogliamo un re, che cosa Dio ha detto a Samuele? Non è a te che stanno rigettando, ma a me. Quando Branham ti dice che una generazione fa 40 anni e tu vai a ascoltare un rabbino, vai a sentire delle cose in giro per venire e dicono che una generazione fa 80 anni, fa 70 anni, non è che dicono. Che cosa ha detto il messaggero dell'ora? Cosa ha detto il messaggero dell'ora? Che cosa ha detto Elia di Malachia 4? Che fa una generazione. Egli verrà con gli angeli della sua potenza in un fuoco fiammeggiante per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio. Ci sono tanti predicatori dietro i pulpiti che non conoscono Dio, che non conoscono il piano della redenzione. Sono tanto lì per gridare come tutti devono gridare. Punto e basta. Branham ha predicato un messaggio che si chiama correre senza un messaggio. E tanti oggi stanno correndo senza un messaggio. Non sanno dove sono, non sanno manco che ora è. Oh, il re del nord sta facendo il rapimento, arriva. No. Quando vedete il re del nord, siamo oltre il rapimento, siamo oltre il millennio. È la distruzione, il vento che Daniele ha visto, che ha portato via la polvere. Tanto oggi sulla terra tutto è polvere, tutto è cenere. Ok, in un fuoco fiammeggiante per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio e di coloro che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù. Qual è il Vangelo del Signore Gesù oggi? Malachia 4. William Branham dice che la buona novella oggi non è di predicare Gesù di 2000 anni fa, ma la buona novella oggi è di predicare Malachia 4. Perché Gesù di 2000 anni fa, il Papa pure lo dice. Chi non sa che Gesù è venuto sulla terra? E tutti lo stanno aspettando. Tutti dicono Gesù verrà, ma come lo riconosceranno se egli viene? Tutti stanno aspettando l'anticristo. Come conosceranno l'anticristo? Per conoscere tutte queste cose qua, bisogna venire alla corte di Malachia 4. Perché è lì che c'è il colirio. Essi saranno, dice, in un fuoco fiammeggiante per fare vendetta di coloro che non conoscono il Dio e di coloro che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù. Essi saranno puniti di eterna rovina, cioè lo stagno di fuoco, respinti dalla presenza del Signore e della sua gloria e della gloria della sua potenza. Quando verrà per essere in quel giorno, quando egli verrà in quel giorno di potenza per giudicare, egli verrà in quel giorno
Leggete nella vostra Bibbia con me, fratelli che mi seguite. Quando verrà per essere in quel giorno glorificato dove? Nei suoi santi. Quando egli verrà per essere giudice, il giudice, egli sarà nei suoi santi. Aspettiamo Gesù, l'uomo di Galilea. Non verrà mai quella faccia. William Branham ci ha avvertito. Egli ha detto, se egli viene così, io Branham non lo crederò. Ma voi state aspettando sempre la faccia di Hoffman. Branham dice no. Branham è in accordo con Paolo. Branham dice qui, Paolo dice quando verrà in quel giorno. Dunque Paolo l'ha messo al futuro, ma noi viviamo in quel giorno. Il futuro di Paolo è diventato il presente per noi. Paolo ci aveva visto da lontano e li ha salutato da lontano, ma noi viviamo nella cosa. Noi siamo quello che Paolo aveva visto. Anche se tu stesso ti consideri come qualcuno che non vale niente, un peccatore, io non sono degno, ma quando Paolo ti ha visto da lontano, ti ha ammirato, ha detto, oh, è quel trono, ecco la città. Abramo pure ti ha salutato da lontano. Quando verrà per essere in quel giorno glorificato nei santi. La sua gloria è nei santi. È ammirato in tutti quelli che hanno creduto. Dunque per ammirare Gesù, per ammirare il giudice, sono nei fratelli. E dove lo ammirate? Ecco il trono bianco. Siamo al trono bianco. E ho detto che noi vedremo le caratteristiche che il trono bianco deve avere. Ora che abbiamo capito che il trono bianco è il profeta, e Branham ha detto, quando andava via, Branham ha detto nell'opuscolo, e tu non lo sai, Branham ha detto, io me ne vado, ma ritornerò perché devo cavalcare di nuovo. E dove è la cavalcata di Branham oggi? La cavalcata di Branham è qui, nei fratelli e le sorelle, perché è la continuità di Elia. È per questo che oggi noi parliamo. Ogni volta che predichiamo, stiamo ungendo il re del nord. Il fuoco sta scendendo. Tutte le profezie si stanno adempiendo. È la bomba atomica. Ognuno si sta preparando. La Francia, la Germania. Tutti, ogni giorno, si preparano per la guerra. Ma quella guerra Branham ha detto che non durerà manco un minuto. E Putin ha detto, voi morirete come dei cani e noi moriremo in martiri. Lo sanno che non rimarrà più niente. E non c'è nessuno sulla terra che può fermare questa cosa qui. Non c'è nessuno sulla terra che può fermare questa. Non ci sono diplomatici. Non c'è nessun uomo sulla terra per dire facciamo la pace. Pace non ci sarà più. Siamo al trono bianco. La terra. Daniele aveva visto il vento che ha spazzato via la polvere. E quella polvere si sta andando avanti già. Tutte le condizioni sono già pronte. Non c'è niente che lo fermerà. E abbiamo visto che davanti al trono bianco, che leggerò questo che mi piacerebbe sviluppare, ma non riesco, ma la prossima volta cercherò di svilupparlo, perché quando voi leggete Daniele, abbiamo letto Apocalisse, Giovanni ci ha detto in Apocalisse 20 che dice, versetto 12 d'Apocalisse 20, davanti al trono bianco, Giovanni ha detto, ho visto i morti, grandi e piccoli, in piedi davanti al trono, i libri furono aperti e fu aperto anche un libro che è il libro della vita. È il libro della vita che è aperto davanti al trono bianco, ma non il libro di vita dell'agnello, perché ci sono due libri. Il libro di vita è aperto davanti al trono bianco, ma il libro di vita dell'agnello non è aperto davanti al trono bianco, perché è il libro di vita dell'agnello che giudica ora. Quelli là del libro di vita.
Dice, e vidi i morti, grandi e piccoli, in piedi davanti al trono. I libri furono aperti e fu aperto anche un altro libro che è il libro della vita. E i morti furono giudicati dalle cose scritte nel libro secondo le opere. Al trono bianco sono le opere, voi entrate secondo le vostre opere. E per questo che quando Gesù aveva fatto la parabola del trono bianco, ha detto, e li separerà. E dirà a alcuni, entrate, perché quando avevo fame mi avete dato da mangiare, quando avevo sete mi avete dato da mangiare. Sono le opere che le salvano, ma la sposa non è salvata tramite le sue opere. La sposa è grazia. Che sia un ladro o no, è grazia. Ma il trono bianco sono le opere. E qui siamo al secondo, al giudizio del trono bianco. E là dice, fu aperto anche un altro libro che è il libro della vita, e i morti furono giudicati dalle cose scritte nel libro secondo le loro opere. Il mare restituì i morti che erano in esso, la morte e l'Ades restituirono i loro morti, ed essi furono giudicati ciascuno secondo le loro opere. Poi la morte e l'Ades furono gettati nello stagno di fuoco. Lo stagno di fuoco è la seconda morte, cioè l'annichilimento completo. E Branham dice qui, per concludere, perché poi voglio sviluppare questa cosa qui, che cercherò di sviluppare la prossima volta. Pagina 53, dalle 7 epoche. Ma un giorno quei piedi di rame staranno sulla terra. Quando parliamo del piedi di rame, la gente pensa che qualcuno verrà sulla terra con i piedi di rame. No! I piedi di rame siamo noi. Siamo noi i piedi di rame, per questo che non abbiamo pietà di nessuno. Quando un fratello ti passa davanti, stiamo aspettando il rapimento, tu gli dici, fratello, il rapimento è già passato. Ah, ma che sia un sciocco per lui. Gesù non diceva, oh, oggi come devo andare piano, no. Quando Gesù voleva presentarsi alla donna samaritana non ha detto vado piano, altrimenti non capiranno. Gesù ha detto sono io. Punto e basta. Ma un giorno quei piedi di rame staranno sulla terra, ed egli sarà il giudice di tutta la terra, ed egli giudicherà l'umanità con equità e perfezione. E non vi sarà scampo a quel giudizio. A quel giudizio nessuno scamperà. Quella giustizia non si può evadere. Non vi sarà alcuna cosa da dire su essa. Colui che è ingiusto resterà ancora ingiusto. Ecco qui. Colui che è ingiusto sarà sempre ingiusto. E siamo lì. Non pensate che possiamo dire qualsiasi cosa qua. Colui che aveva rigettato le persone che sono andate sulla terra promessa hanno visto le promesse e l'hanno rinnegato, sono rimasti così e sono morti nel deserto. Non possono più ravvedersi, non hanno più la forza. Una volta che noi predicava e avete riso di noi, anche se la porta è aperta, non potete più entrare. C'è una chiusura spirituale per voi. Non vi sarà alcuna cosa da dire su essa. Colui che è ingiusto resterà ancora ingiusto. Colui che è impuro sarà ancora impuro. L'immutabile allora non muterà, poiché egli non l'ha mai fatto e mai lo farà. Quei piedi di rame calpesteranno il nemico. Essi distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine, e tutto ciò che ai suoi occhi è vile. Egli distruggerà i sistemi della Chiesa che hanno preso il suo nome solo per corrompere il suo splendore. Alcuni hanno preso solo il nome degli opuscoli del messaggio per corrompere lo splendore. Prendono gli opuscoli di fratello Branham e vi dicono che una generazione fa 70 anni. Ma le seguite lo stesso. Hanno preso il messaggio per corrompere il suo splendore, per attirare la gente, per fare sì che tutti li ammirano, predichiamo. No, hanno corrotto lo splendore del messaggio. Egli distruggerà i sistemi della Chiesa che hanno preso il suo nome solo per corrompere il suo splendore.
e li calpesterà insieme all'anticristo. Quando fratello, come si chiama? Non mi ricordo il suo nome. Andava a dire a tutti di entrare nel Consiglio Mondiale della Chiesa che il Papa è spirituale. Branham è venuto dietro il pulpito e ha detto: fratello Duplessis, che ha camminato con me, dovrebbe capire questo. Branham ha fatto i nomi, non si è manco vergognato. Il fratello ha camminato con fratello Branham, poi ha girato per dire che il Papa è spirituale, che tutti devono entrare nel Consiglio Mondiale della Chiesa. Allora delle persone così bisogna calpestarle. Quando Paolo parlava di Demas, ha detto: Demas mi ha abbandonato. Demas ha visto la gloria di Dio, l'ha calpestato e è andato via, perché voleva popolarità, voleva che tutti lo guardano, voleva fare convention, voleva che tutti lo ammirano. È grande predicatore. Egli distruggerà i sistemi della Chiesa. È per questo che noi non abbiamo paura di distruggere. Egli calpesterà insieme all'anticristo tutti i malvagi, gli ateisti, gli agnostici, i modernisti, i liberali saranno tutti là. Saranno là la morte, l'inferno e le tombe. L'inferno è già sulla terra e le stiamo giudicando. Ogni volta che tu predichi a qualcuno che ti rigetta, l'inferno. Tutti l'inferno. Branham l'ha visto nel supermercato. I liberali saranno là. Saranno là la morte, l'inferno e le tombe. Sì, lo saranno. Poiché quando egli viene, i libri saranno aperti. Questo è quando comparirà la chiesa tiepida e le 5 vergini storte. Egli separerà le pecore dai capri. Quando egli verrà, egli prenderà possesso del regno, poiché esso è suo, e con lui saranno le 10.000 miliardi la sua sposa. Nella seconda venuta, per giudicare, è la sposa che viene, e siamo venuti qui. Ecco la nuvola, ecco la sposa, perché la sposa è il trono. Che Dio vi benedica. Assomia lo ed ascolta lo tutti i giorni. Se la sua vita vive anch'io, oh quale gioia io provere. Assomia ed ascoltalo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vive anch'io, oh quale gioia io provere. Padre, ti ringraziamo per questo giorno glorioso. Paolo l'ha salutato da lontano, Abramo l'ha visto da lontano e l'ha chiamato una città d'oro, Padre.
Grazie per il privilegio che tu ci hai donato oggi, Padre, per poter essere nel piano della redenzione. I giorni gloriosi che noi viviamo, lasciamo, se c'è un domani, Padre, ci raduneremo, ascolteremo la tua parola e salteremo di gioia nella tua presenza. Grazie, Padre, per tutto quello che tu fai per noi, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.